E' stato uno Dei concerti più attesi e amati Un mix magico e portentoso Tra sonorità latine e jazz Il trio Children of the Light Che dopo il bagno di applausi Per il debutto americano Come il Blue Note Jazz Festival E' arrivato a Montalcino E noi siamo andati a rubare Qualche parola all'italo-americano Del gruppo, John Patitucci Il musicista che prepara il ravioli a New York Perché i suoi parenti sono emigrati negli Stati Uniti Da Calabria e Campania E con i ravioli abbina il brunello di Montalcino Montalcino è una città Molto bella Questa regione è molto famosa per il vino Io piace molto il vino Conosco bene i produttori E' molto contento Stare qui e suonare La musica jazz La musica Danilo Anche io e Brian E' un'insalata mista Non solo Patitucci Anche Perez e Blade Sono stati straordinari Sul palco della fortezza E hanno letteralmente incantato Quanti sono arrivati a Montalcino Solo per ascoltarli dal vivo Nell'unica tappa italiana Del loro tour Brian Blake